Musica Stanco per il viaggio, viene qui da lontana, dal cielo e sopra il mare, dal mare il lungo cammino verso la terra, si smonta la piccola ronda ritrovata, baffiamo. Musica Musica Sul figlio in giardino, sette camicette e un babalino. Musica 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 Haini, haini, ha che stupidino, intinge tutte le dita nel vasetto dell'inchiostro. Haini, haini, piccolo, stupido moretto, intinge le dita e si fa uno sgorbio nell'orecchio. Musica Heini, haini, ha che stupido, stupido alle dita e schenke, intinge le dita e fasse ruffo. Haini, haini, piccolo, tumbo moret, stupido alle dita e schenke, kleckt ins Ohr. Musica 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 ays Musica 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 Allora, prendi un vasetto, raccogli un luccetto, adesso lava il nasino, fallo carino, lava il musino, Sei così bellino. Lava però anche gli occhietti. Così puoi guardare meglio lassù. I tre alberelli crescono sul prato. Giovani e giovani, i tre alberelli mi raccontano qualcosa. La storia è una storia, la storia è una storia. Non c'è la panna, non c'è la panna. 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 Non c'è la panna. Non c'è la panna, non c'è la panna. Non c'è la panna.